Tra le nostre pietre sei lo specchio che non so guardare, dove conto i graffi e le notti, per poi sognarmi tra le tue gambe, in quella tenue luce di tempi raccolti impressi su pietre antiche. Lì era il mio altare tra i silenzi e i giochi di infanzia appese, tra blu intenso e burrasche, amori vissuti o inventati, tracce di malinconia. E sulla pietra, che poi è la tua pietra, ora disegno il contorno di nuove burrasche, quelle che ricordo dal pungente saluto della tua pelle. E che ora chiedo di poter navigare tra le nostre timide, ma antiche, pietra.